Quest'anno, meno un fatto proprio di formazione, noi possiamo accontentare una richiesta che ci viene ripetuta da quattro anni che non possiamo mai accontentare appunto per un problema di formazione. Quest'anno la possiamo accontentare e ci parla di un gravissimo problema delle due coppie che sappiamo quanto è attendibile. Giuseppe Gianfanole che accogliamo con un applauso. Siamo fatta una scoperta scientifica molto interessante, cioè che la crisi della coppia dipende esclusivamente dal mal di testa di lei. E questa sera siamo entrati in una casa a caso in cui abbiamo un lui dolce, gentile, affettuoso, adorabile con la sua lei che invece ha un dolore alla testa insopportabile. Siamo al primo anno di matrimonio, signori Titti Giambrone! Dio di matrimonio, signori Titti Giambrone! Chi sono? Oh, bucci bucci bucci! La gioia che riconosce su! Ma col ciò, mamma mia, col ciò! Col ciò, col ciò, col ciò, col ciò! E c'ha il mal di testa! Ma col ciò, col ciò! Più belli ciò, più sfortunato! C'è un amore di manettino e tanti baci sulla porfora e ti pazza tu! Sì, amore! Sì, sì! Mua, mua, mua! No! Non mi passa! Chi semo consumante! Ma vieni, pisellina, sulle gironche del pisellino No! Non ci passa! Chi semo disgraziante! Ancora, a qualunità, a qualunità, a qualunità, a qualunità! A qualunità, a qualunità! Agoglio, a qualunità! Agoglio, agoglio! Ah! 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 No, non ci passa E' come un piccani E' il massaggino, il massaggino, il massaggino No, non ci passa Mi messemo l'acquaringe a me su lui Terzo anno di matrimonio Lui è sempre dolce, gentile, affettuoso Però comincia ad essere un pochettino più distaccato Lei invece ha sempre questo dolore E' Dio, sta Oh, che dolore è Dio, sta chiaro Che dolore Ah, io, un più uomo, ah, io C'è un po' di calma E' nessuno No, c'è un po' di calma Ma non è già sé E' come un po' di calma E' come un po' di calma Ma come un po' di calma Ciao, amore Ciao, amore Scommetto che hai mal di testa, Gioia E' come faccio il staccapillo? Niente, ho insertato Ah, no Ma hai provato a prendere qualche caschè? Cacchè, caschè, caschè Tutti mi rassigna il dottore Ma non ci fotti niente, niente Ah, di Gioia Ma poi è sicuramente di mettere le mani in mollo Tu, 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 tu Sì, ma come faccio io Devo lavare, stirare, cucinare Per te, amore Già, già E poi lo sai che ti dico Pure le cose Pure le cose Se proprio c'è lo detto Oh, è a terra da farlo Mi manca di calma Mi sento come Chico Da mi chiesti che mi chiesti Lo sai che ti dico Cioè, a ritirato, a ritirato E quanto mal ritiro, bravo Quinto anno di matrimonio Ormai la crisi comincia ad insinuarsi all'interno della coppia E abbiamo un lui Una lei Per davanti la mia Ah, che dolore è te E sai, che dolore Ah, io Non più, ah, io Che cosa è che E invece è che Cosa è che E dice Rucchio Ah, io rucchio Ma come faremo solo In tezzo che posso Rucchio Come sa che non lo rucchio Come sa che non lo rucchio E tu chissà Ma se arrivò gli gignoni Che caporri a tavolo Rucchio Cinque anni Abbiamo posto in città cruci Cinque anni Mamma di tagliare Pucente peccati garanze Cosa impenavano Ancele Precevano a farci Rucchio E ci diceva Ancele Matti Come poteva stuccarne A malentare Come poteva Pazzo A malentare Mamma Tutte lui Te la deve Stuccare Tutte lui A costi A costi Non c'è Vole Che potu Sera Per il Desportare Ma io Saccio Puoi camminare Di fa bene Nessuno Rurita E se io Saccio Ora Dici Che mia Manica C'è Topicchio Esatto Da bella Spicchi Tomati Da facci Di cadavere Gialla Come a morte Che l'aria C'è il tuo amico C'è la pede Ma Mentre Somma C'è Bella Che è stata Il reschio Fusore Venga Vieni che Aveva già Una santa Una santa Che riguarda Venga Vieni che Aveva già Una santa Che non Parano Che c'è Un bia Qua C'è Noi E tu parli A cussi Davanti A una Gran Signora Ma L'origine Signora L'ho presa Al tuo figlio Ballone Io Non l'ignoro La signora È stata Educata A Oxford Solo Facevo Sì E fino a Ma Tu chi Mi dici Quello Che c'è Su Giotto Con Le O Con No Con Tu Sì Mi dici Si Si Siamo Tutto Con Le Anche Sano E Fino Una Sta scoppiando Di sopra Stai scoppiando Quasi Dalle Petane No Tu E Tomaci Tu E Tomaci Adà scoppiare Prima Mia Tu E Tomaci Tu E Tomaci Tu Sai Che Ti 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 Settimo anno di matrimonio Oh Buidia No No Oh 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 Che Tu Ti Ti Stai Tu Ha Io Svu Chi A Ma Io Cacosa Ricca E Mese Cacosa Ricca E Cacosa Ricca E Mese Cicchio Ah Io De Chiu Ma Ma Come Puoi Fu De Amare Tare Mi Cus Ti Sono Sto Ma Come Puoi Puoi De Qua Tossa An Catenade e mi s'aggitta, che poi una costelluongo, i poveri mai c'era via, l'onga matola si, tanto è luongo, quanto è luoco. No, io che signor Pontelligente, e le macchia ne apuriceva sempre, oh figlia mia, sei troppo intelligente, e avessi richiesto che ha le dà, sei sto disturbo, da me macchia, una santa, e tu lavi sempre in mucca, e fatemi il mio amare, e fatemi il mio amare, ma signorina madre non sapevi che mi dice così, e chi me l'ace già è un capo santo, è il tuoissimo stavura mia. Non sapevi di chi ricco, ora ma t'accusa con sargesta, e vedremo come finisce, certo con che cosa stava a fare, e io posso continuare sempre con solure, bene mucca, magari mi metto qui sta, e me passa, stava a provare, cari due, un'estate al mare, voglia di remare, e se di remare l'estate al mare, tu ci miscono le testa con le piscine, e si miscirono, tia, per lo scatto acquistano la palora, e in testa che ti mettiste? Niente, non si fa l'antichia, appunto, oi? Ah, no, perché hai l'ure di testa? L'ure di testa? Ma cosa c'ho che io? Ma puto, perché non hai l'assettata con l'ure di testa? Guarda, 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 io sto benissimo, scoppio di salute. Di subito speriamo di... Senti.. Grazie.. Tu è No, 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 no. E cosa invece sto preso per vestire i parchietti? Senti, senti, senti. Allora sai che dici che ora faccio chiedi con le macchumelle a settane perché un'unità è stato solo un uomo e invece. Ma come? Che fai? Ah, che mi ha avvistato! Ma sei già buona, chi c'è? Non è già buona, non lo sgambio. Io, ma fino a farlo tutti, ho capito, ma che rucchio! Che ti dici che immagini vuoi? Questo è il mal di te. Noi festeggeremo 25 anni di aspetto. Ma vale! 50 anni dopo al Gino. E se il signore ne guarda la sala dopo 75 anni li ho portato da. Ma sai che dici? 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 Ma mi passò un uri d'esta! Ma come lui sta parlando? Mi passò un uri d'esta! Guarda, non sei iscritta! Ma che dici? Se vuoi contare su un uri d'esta ma la faccio il bocca! E io contai, io contai a te, mi passò un uri d'esta! E io non ci passò. Mi sei lì? Ma che dici? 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 Bisellino l'occia? E fatti cipieri sulla ginocchia della tua pisellina? Mi prende col buono perché sape la sogno tipo canchi abbaia da questa nera sape la signora e allora io da me che cercano di lasciare. Ebbene, capito mia assitta di pucci pucci pucci! No, non mi ne pucci pucci! Ma che dici? Lei ci ha detto una cosa? Ma sai, toccino vicino! Ma sai, toccino! Tutto c'è tutto! Senti, pucci su, pucci su, pucci su, ma se vuoi toccino e metto tutti su! Ma lei si sta accoglendo! Ma che dici? Capito mia, forza assitta di terissima! Ma un chissone? Lei ci ha detto una cosa? Sì, sai, toccino vicino! Sì, vedi che è maledato! Tu sai che non ci siamo passati! No, ma guarda di punta mia! Non l'aiuto! No, peraltro ti mando un chissone! Assitta di terissuna del cagione mia! Assitta, assitta di! Assitta di! Assitta di tu! Una bella vasatetta! Una vasatetta! E lui ricò, scritto di giornata! L'uchiscio ci mancava! Ah, non mi ha scritto da tutto! E tu non mi ha scritto da tutto! E tu non mi ha scritto da tutto! E tu non mi ha scritto da tutto! Mua! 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 Allora, qui, uno e già parlo quattro! Di qualche notte fonda, ci sono un pesante di chi pancia! Tagliatevi lo che è giusto! Hai cose giuste! Tagliatemi lo che è giusto! Peccato che mi vuoi ciò la coloscia, diciamo! Perché semmo avessi stato una bellissima non potrebbe dare lo spio! Ah, la monica bella! E tu come uno che ci si fa, vai con lui! La monica bella, ci sono i cosi giuste! Sanno anche il bello! Giò! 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 Perché? Ouh! Oh! Oh! e non è un uomo e non è un uomo e non è un uomo e non è un uomo